amore. Ai moda. Yeah. Eccoci qua. È passato un po' di tempo dall'ultimo video, vero? Non ho più parlato perché c'è un vento contro su per il passo Campolongo. Dovevo pensare a pedalare. Allora, c'è un momento dove fare Sellaronda è sempre speciale. Non parlo del Sellaronda Bike Day quando ci sono i passi chiusi durante la giornata, ma quello che intendo è fare Sellaronda a fine giornata, quando ormai tutti i turisti hanno abbandonato le strade delle Dolomiti. Questo è l'orario dove ormai tutti i Valentino Rossi, i motociclisti oppure i piloti di Porsche, Mercedes hanno già parcheggiato le loro macchine e non rombano più su e giù per i passi. Quindi primo passo Campolongo fatto. Ed eccoci ad Araba e iniziamo il passo Pordoi. Passo Pordoi, sullo sfondo il Lavarella e la cima a cavallo del Sas la Cruz.
bello il Passo Pordoi, devo essere onesto, la discesa. Passo Pordoi 9 km e mezzo circa, con 33 tornanti, ed adesso pronti per la discesa verso il bivio del Passo Sella. Guardate che spettacolo! Passo Sella! E adesso attacchiamo il Passo Sella. Passo Sella, circa 6 km e mezzo dal bivio del Passo Pordoi, breve, ma il Sella ha le sue belle rampette che ti fanno faticare un pochino. Il periodo ideale per questa tipologia di giro serale è sicuramente giugno fino anche metà fine luglio, perché giugno i giorni sono più lunghi. Ad esempio ora sono le 7:30 e vedete che luce e che spettacolo, no? Poi se la ronda si può fare anche di notte a luna piena, un'esperienza straordinaria. Poi giugno è anche il mese dove fa già caldo, basta guardare come sono vestito, sono le 7:30, ho ancora maniche corte, dei gambali o quelli col pelo invernale che funzionano sempre. Comunque temperature perfette e non ho neanche ancora messo la mantellina nelle discese.
Stella e la marmolada sullo sfondo, bellissima. Sentite il silenzio? Sassolungo sullo sfondo e adesso una bella discesa fino al bivio per il Passo Gardena. Sono ancora in maniche corte, temperatura perfetta. E adesso prendiamo il Passo Gardena. Il Sassolungo. Forse è bene specificare ancora una cosa, perché si sa, chi non ha testa ha gambe, vale per i ciclisti. Sono le 8 di sera, stiamo scalando il Passo Gardena e c'è ancora dietro di me un bellissimo sole che illumina le Dolomiti e il massiccio del Sella. Ok, quello che volevo dire, non pensate di venire a luglio, fine luglio o un altro periodo e dite dai, Igor ha fatto questo giro e alle 8 di sera c'è ancora il sole. No, alle 8 c'è il sole. Oggi 22 giugno, uno dei giorni più lunghi dell'anno. Vi ricordate a scuola? Inverno giorni corti, estate giorni lunghi. Quindi più ore in bici per giri lunghi, che qua da noi è una meraviglia.
Poi bisogna dire che mentre a giugno il tempo è molto più stabile, a luglio si può beccare più spesso qualche temporale pomeridiano serale. Quindi informatevi prima o molto semplicemente chiedete ad Igor. Comunque adesso parliamo del Passo Gardena. Sono tot chilometri, ormai non è più importante la distanza perché è l'ultimo passo del Sella-Ronda. Poi il Passo Gardena ha questa caratteristica che è diviso in due. C'è un primo tratto e poi arriva il pianoro del Murfreit, il muro freddo, e l'ultimo tratto che porta il passo con gli ultimi tornanti. E in questo momento raggiungiamo proprio il tornante per fare il pianoro del Murfreit. Gustatevi ancora questo panorama e ultima vista sul Sassolungo. Spettacolare Passo Gardena, ed adesso ci prepariamo per la discesa verso l'Alta Badia e fino a casa. A Badia, come vedete, sono le 20:45 e sono ancora 14 gradi. Avanti, marcia! Strada asfaltata, un tappeto,
invece dietro di noi la luna, che forse con la GoPro è un po' troppo lontana. Va via! Il giro finale sono 66 km, partendo dall'Osteria Posta e finendo all'Osteria Posta, e poco più di 3 orette. Ed adesso vediamo cosa abbiamo da mettere in pancia.